Speriamo di pubblicare qualche foto Speriamo che oggi il mare ci regala delle belle catture Ci stiamo provando dopo un mese che non scendiamo a mare Speriamo Direzione Andiamo a Traccomo e a Castellammare In queste meravigliose spiagge del Trapanese Spiagge che regala di solito delle belle morte Anche in questo periodo Speriamo bene La luna è a salire A dopo ragazzi Ciao ciao La mezzanotte è scoccata E facciamo gli auguri A salvo che fa il compleanno 51 Auguri A salvuccio 51 Fatti a mare Fatti a mare il compleanno Come ti senti più vecchio di ieri Sì più Siamo stanco Un po' Ci stanno facendo Stanco no Però 4 Ci stanno facendo sudare odio Eh sì Sono fuori L'acqua è fredda Quindi Non ci arrendiamo Eh speriamo Eh speriamo in qualche altra cattura Così Sfruttiamo la renicola E ce ne andiamo Dai Ancora auguri a salvuccio Che oggi fa 51 anni 51 Ah beh dai ancora è giovane ragazzo Sì Ciao salvò Ciao Ciao Ciao